C'era una volta un villaggio con una casetta, un albero e un fiorellino. Il fiore è la casa di un'ape. L'ape voleva vedere chi abitava nella casetta dal tetto blu. Sss, ma chissà chi abita in questa casetta dal tetto blu? Sss, ciao Apina, sono la libellula. Ciao, volevo vedere chi abita in questa casa, tu lo sai? Sì, è la mia casa. Ah, non lo sapevo. Vuoi venire a fare la merenda nella mia casa? Sì, grazie. Aspettate, vogliamo venire anche noi. Vengo anch'io, la lumachina. Voglio venire anch'io alla festa. Uh, che bello. Che bello. Dai, venite tutti alla festa. Siamo proprio contenti. Ehi, ma qui c'è una festa Voglio venire anch'io Aspettatemi, sono il bruchino Voglio venire anch'io alla festa Sì, sì, vieni bruchino Sì, vieni Bello, eh Che bello Ho sentito festa? Vengo anch'io Sì, che bello, siamo in tanti Sì, che bella festa Sì, abbiamo fatto una bellissima festa Sono proprio contento Sì, anch'io Anche noi, adesso noi Andiamo al nostro fiore, vi salutiamo Va bene, noi torniamo a casa Dai nostri genitori, dalla mamma e dal papà Grazie della festa Sì, tornate presto, mi raccomando Sì, va bene Sì, torno a casa anch'io la lumachina Sì, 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 torniamo a casa Sì, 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 ciao Ciao, ciao, grazie della festa Sì, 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 sì E noi siamo sempre le ultime Ma noi vogliamo più veloce di tutti Ti salutiamo e grazie ancora Grazie di essere venuti, farfalline Ciao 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 E così, quel giorno, nel villaggio della casa dal tetto blu Ci fu una bellissima festa A cui parteciparono la libellula, la pina, le farfalline, la coccinella, la lumachina E tutti furono contenti e felici Ehi, ma ci sono anch'io, eh Il bruchino, anch'io c'ero Ciao, ciao Ciao